La tua lezione inizia alle 5 di domani. Mi insegnerai tu. Hai forse un'altra opzione? Alle 5 di mattina! È ora della lezione. Salta e suona la campanella. Perché? Tu fallo. Non dovrai ballare. Niente chiacchiere. Salta e suona la campana. Ancora. Hai detto che era una lezione. E lo è. Ancora. Felicity, ti mancano precisione ed eleganza. Hai uno scarso senso del ritmo. Non hai equilibrio, né grazia, né armonia. Andiamo. Non si può dire da un salto. È giusto. Si può. D'altro canto, hai anche l'energia di una molla. Però con la stessa grazia di un elefante depresso. Dai! Merantieri ha usato queste parole! Si sentono tante cose in dieci anni di pulizia. D'accordo. Fai un bel salto. Suona la campana e atterra senza nemmeno uno schizzo. Ma non è possibile. Credevo che sognassi di ballare. Va bene. Ah! Ah! Dai! Andate via! Una stella tu sarai Lacrime che nascondi Ma non ti arrendi mai Brillerai nell'oscurità Guarda davanti a te E vola più in alto che puoi Natta per correre Natta per vincere Tu sei una favola Senti la forza che hai Balla Non smettere mai Natta per correre Natta per vincere Tu sei una favola Non andava solo male Era una catastrofe Accompagnata da un disastro Con contorno di tragedia Addio Tu Con me Di sopra Stella Guarda davanti a te E vola Incredibile Natta per vincere Tu sei una favola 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 ��